Peppe, 41 anni da Casoria. Rosaria, 32 anni da Napoli. Che donna! E che profumo che hai! È un olio essenziale! Olio Paciulli o all'Argan? No, l'olio della frittatina! Piacere, Peppe! Piacere, Rosaria! Spogliatevi! Vi spoglio prima io! No, spogliate prima tu! No, perché sono calda prima tu! No, perché sono calda prima tu! Spogliate prima tu! Prima tu! Prima tu! Bastava dirlo! Chi ti ricordo? Il mio sex symbol! George Clooney o Brad Pitt? No, che andava sola! La prossima volta vengo già spogliato! Finisci di spogliarti? Sì! Inizio io, aspetta! Vai! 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 Sei pronto! Sono pronto! Adesso tocca a te! Vai Doc, Doc! Oh! Oh! Fianchi larga! Eh! Vita stretta! Sì! E seno prorompente! Chi ti sembro? Il caffettino! E stanotte! Fammi stare tutta la notte sveglio! Ti faccio le dodici tazze! Sì! Mettetevi al letto! Mi soffo un caffè! Mettetevi al letto! Comodi comodi! Sì! Che bel tuffo! Che bel tuffo! Che bel tuffo! Ti do un leggero lamento! Non mi sono lamentato! Io il letto! Esistica! Ma venuto peggio! Sì! Ti avevo detto io! Senti! Sì! Parlami un poco di te! Io sono un tipo diretto! Se ti devo far salire su a casa! Non dico sali! Ti faccio tenere la mia collezione di farfalle! E sai perché? Perché ne mangiare pure quella! Ma dici la verità! Dici la verità! Eh! Ora che mi vedi da vicino! Eh! Che dici? Ma tuo padre cosa ha fatto il ladro? Ha rubato due stile d'affirmamento e te l'ha messa al posto degli occhi! Ah! Ah! E di me che dici? Tu padre cosa ha fatto l'allevatore? Sta crescendo stuporca trent'anni! Non mi spettate! Protagonisti di un film romantico! Protagonisti! Facciamo un film romantico! Facciamo un film romantico! Ce l'ho! Facciamo il Titanic! Sì! Tu sei Rosa! E io Jack! Sì! Sì Jack! Vieni indietro! Sì! Oh Rosa! Eh Jack! Rosa mi sono punto! Sono le spine! No! Non mi sono fatta la ceretta! Rosa! Ma guardando questo mare in mezzo alle onde! Sì! Qual è la prima cosa che ti viene in mente? Sai quando ha frittura i pesci? Beh! Si afferma i bambini rosso! Sì! Ma com'è bello questo film romantico! Com'è bello questo film romantico! Non saltare! Non saltare! Non saltare! Questo film romantico è bellissimo! Non saltare! Non saltare! La nave! Jack! Jack! Sì! La nave sta affondando! E io ti avevo detto non saltare no! Salviamoci! Sì! Salviamoci! Sì! Prendi la... Salviamoci! Prendi la corda! Sì! Prendi il cucino! Sì! Prendi la tua! Prendi la nave! No! La nave deve affondare non è che la vai sfondare! Ci dobbiamo salvare! Sì! Salviamoci! Sì! Rosso! Non saltare! Ci dobbiamo salvare! Salviamoci! Salviamoci! Oh! Mamma mia! Sotto una nave! Allora... Vai Rosso! A noi tu Rosso! Tu sei Jack! Sì! Sei la scialuppa di salvataggio! Sì! Prendiamo la chiatra! Oh! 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 Ahia! Vai! Il problema è che la chiatta è saltata su di me! Sono d'accordo! Sì! Dammi i remi! Vai! Ahia! Rima! Rosso! Non mi spezzo il braccio! Rima! Vai che c'è la cimba! Ma che c'è la fa? Senti! Prendi il timone! Mamma mia! E che onda? Sono i capelli! Mamma! Mamma! Mamma mia! Vai a destra! Vai a sinistra! Vai a sinistra! Vai a destra! Vai a sinistra! C'è una affinissima con l'ospitale! Senti! Vai che dobbiamo rimare! Vai che ci arriviamo! Non te lo fai! Ha avuto se può non essere fai! Vai! Andiamo! Ha! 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 Ma ci vogliono fare… Ma ci vogliono fare… Mamma mia! Jack! E' costurato! Ah che ho detto! Jack! E' soffo! Stai morendo, Stai morendo nelle acque gelide! Non sono le acque gelide che mi hanno accisi si tu come stai serenno! Baciateli! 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 C'è chi? Era meglio si manfugava! Che bella fine! L'esperimento sta per finire! Non stai finendo! Sì, meno male! No, io ho scelto di vivere questo film! Fate la vostra scelta! Sì, un momento! Facciamo questo film! Sì! Mi posso fare il suo finale! Drenno!